Reggina costruita, reggina del cielo, reggina del cielo, reggina della terra, reggina del cielo, reggina dell'universo, reggina delle famiglie, reggina della pace. Reggina costruita, reggina del cielo, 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 Un corpo invece mi hai preparato. Non hai gradito né olocausti né sacrifici per il peccato. Allora ho detto, ecco, io vengo poiché di messa scritto nel rotolo del libro per fare, oh Dio, la tua volontà. Un corpo è importante, non ho pensato a me, non ho pensato, non ho pensato a me. Grazie a tutti